Sì, mi sento proprio bene. Oh, col balengo andata a Napoli. Oh, fa un bagno. Teresa, è Teresa. Ma come sto bene da sola? Orca bestia, di. Olè. Oh, la sera. Arriva da Napoli, ma quello non arriva da Napoli, sa? Oh. Si sta bene, uno fa quello che vuole. Oh, quello beveva tutta la giornata, ma sì, ma basta per lei, sì. Ah, oh, stavo benissimo, ne? Devo dire, sto proprio 2 giorni mi sembra già un'eternità, sa? 2 giorni mi sembra un'eternità, perché faccio quello che voglio finalmente. Mi sveglio quando voglio, guardo i programmi che voglio. Non devo lavare per quel deficiente che è sempre lì che beve tutto, quella roba. Guarda qui, lasciano tutte le robe per terra. Oh, Madonna. Oh, sì. Poi uno arriva a casa, vede 2 bicchieri. Da sola. Ammanca col deficiente. Quello lì è deficiente, ma mi manca in questi momenti qua, uno si rende conto quanto è importante stare insieme, né? Se poi penso che a Napoli una di quelle là, quelle terunghe là, la mette le mani addosso, divento una bestia, porca bestia, di. Oh, proprio, guarda, mi accorgo che proprio mi manca quella bestia lì. Ah, sì. Cucù! Teresa! Oh, Madonna! Cosa fai qui? Non ce la facevo più a stare senza te. Attenzione. Io stavo benissimo senza di te, sai? Teresa! Sì? Sei bugiarda. No, stavo benissimo, Mine. Proprio ben, proprio ben. Stavo veramente bene. Non è vero, perché ho sentito cosa stavi dicendo prima. Origliava sto qui, eh? No, io le stavo dicendo a lei qui che è proprio Astasio Bing, eh? Oh, proprio bene, beh. Poi scherzavo, si scherzava, vero? Che dici un deficiente. Due cose. Ah, tu sei napoletano per caso. Porca che sfiga, ho in prima fila un napoletano. Guarda che le dura, eh. Ci sono da tutte le... Vabbè. Teresa, ma perché? Perché cosa? Ma perché trattieni i tuoi sentimenti così? Perché non lasci libero il tuo amore di volare da io? Da me? Non faccio tu una scherna, così. Ma dove l'hai tirato fuori sta roba lì, bella farai, eh? Quando ero un po' pigiù. Ma molto pigiù, eh? Comunque, ascolta, io... Porca bestia, io una bestia ho portato avanti negli anni, un matrimonio, è vero che è una bestia quello là, siamo d'accordo che è una bestia. Teresa. Oh, Madonna, qua è. Ma io ti amo, tu sei il mio amore bello, dammi un bacetto, dai. Ascolta, siamo davanti, vada alle tue par, vada là per piacere, vai là, stai là. Poi mi manca già di nuovo per niente, proprio una roba vara che... Teresa, su mamma mia ti
Che voglia che c'ho! Oh Madonna, benedetta, benedetta la Madonna! Stai! Del massimo, c'è un esorcista in sala per la Madonna! Oh Madonna! Oh Madonna! Oh Madonna! Stai fermo, stai calmo! Oh Madonna! Stai, muore! Giovanni mi ha bloccato il ciclo, eh? Io te lo dico, mi sembra. Oh Madonna! Mi fai. Oh Madonna, Madonna, Madonna. Oh Madonna. Vai là, vai là. Da che parte vai tu? Vai di là. Mi fai paura. Teresa. Oi. C'ho una voglia. Alle forcustine. Siediti lì, eh. Vai là. Chi comanda in questa casa? Su. Lì. Cucciali. Allora. Tiriamo fuori il bastone di chi comanda. Orca bestia! E stai lì, eh! Ma le Falkenstein, eh? L'arrivata a Napoli! Stai seduto lì, eh! Orca bestia, mi hai fatto venire mal di testa, Giovanni! Io ti avviso che mi hai fatto venire mal di testa! Porca di quella bestia che mal di testa! Oh. Attenta a cosa, lì, alle Augma! Mi ha fatto venire mal... Ti ho presa! Sei mia, Teresa! Ti ho presa, mi Teresa! Molla! C'è 800 persone, anche dei bambini qua, eh? Sì, va là! Teresa, so solo a toccare quella pancetta lì, bella sorda! Sei una stanga, sei una stangona! Io lo so che sono una gran stangona, l'è vera? Sì. Stai là! Stai là! Adesso... Stai là! Aspida anche, stai là! Adesso in fase una pecca, tutte le sere lo facciamo in camera da letto, attenzione. Stai là! Mi gratti la schiena? Sì, che bello! Sì, va bene. Adesso si calma così, tutto. Dai, gratta, gratta, sì. Adesso si calma, sta dormendo, casca anche per terra lì, eh. Oh, boh. Che bella vabbè. Topolona mia! Ma molala! Ma basta! Ma c'è deficienze! No, c'ho voglia! Ma c'ho voglia di cosa? Ma senti Giovanni, basta parei, eh? Adesso ti faccio una domanda davanti a tutti loro, sono testimoni, eh? Sì. Quando mi vedi, cosa provi per me? Anche se non ti vedo, solo a sentire il tuo nome, mi manca il fiato. Non respiro. Non respiro più. Le bale, non respira più, c'ha l'asma, cotasti? Non respiro più io. C'ha l'asma te, disgraziato, amore, quello è asma, altro che amore, Teresa. Porca me, io da dietro, vai di là. Teresa, allora io ti asmo, io dopo 40 anni ricordo ancora la nostra prima notte di nozze. Cosa l'uno va a fare e mieti quella notte lì? La sfini? La notte più veloce del West. Niente. Ti ricordi? È successo niente, zero. Ti ricordi? Zero. Mieti. Niente. Oh. Dietro un quadro, era un quadro, dietro il letto era un quadro della Madonna. C'è un quadro della Madonna col bambino in braccio. Appunto, a un certo punto ha lasciato giù il fiore e ha cominciato a battere le mani. Che voglia. Giovanni, basta per piacere, basta. Non siamo da soli, sì. Poi, oh, ma... Teresa, sta attenta. Qua io. L'altro giorno che ero in cantina, guarda cosa. Cioè, dove eri te? In cantina. Non sei andato a Napoli? No. Sei chiuso in cantina come i topi, sei chiuso in cantina, sta bestia. Guarda cosa. Cosa hai trovato lì? Le lettere che ci scrivevamo quando eravamo morosi. Madonna, quanto ti amavo, Teresa. Mi viene da piangere a leggere, guarda. Madonna. Adesso se la leggo, eh? Sì. Teresa. Attenzione. Anche se soffro di vertigini, vorrei essere in cima ai tuoi pensieri. Questo è amore, Teresa, questo è amore, eh?
Ma può essere amore, Culiele, è deficiente. Solo che io ero giovane, illibata, non capivo un tubo proprio. Senti questa che bella. Un'altra? Ancora una, sì, guarda. Guarda che bella questa, guarda. Mi piace la pasta. Mi piace il ragù. Ma più di tutti mi piaci tu. Non capisco, perché io ho un fisico della Madonna, ma voglio dire, ma la saperdi, cosa hai ancora? Ancora una, guarda. Senti che bella questa. No, non c'è. Allora, mi piace il crudino. Lo sappiamo. Mi piace di più il vino. Lo sappiamo. Ma più di tutti mi piace il tuo corpicino. Io, da uno che mi scriveva una roba così, dovevo già capire quant'ero disgraziata. Né? Questa invece, questa è la più bella. Questa me l'hai scritta sì te che... quando ero partito. Io? Sì, soldato per Albega. Guarda. Mi viene da piangere, guarda. Eh sì. Allora, aspetta un momento, se devo leggerla. Sì. Allora, precisiamo. Quando lui è andato ad Albenga, io ero giovane, io studiavo le lingue, studiavo francese, studiavo l'inglese, ero una donna poligama, sicuramente era una donna di una certa cultura. La leggo la leggo io. Sì, leggi. Tu caneng, però? Sì. Sì, che bello. Basta, molla. Sì. Fammi vedere. Sì. Ah, è proprio mia, sì, la calligrafia è mia, sì. Allora, a Noel. Ma l'hai scritto in francese, Molla. La Teresa è più gentile. Più bella. Ah, ma molla, a Teresa. A Noel la Teresa è più intelligente e charmante. A Noel il Juan ha il beau e la capan. Perché il beau? No, perché le belle come il beau in tal presepe. Ma poi finiva bene. Leggi un po'. Come finiva? Juan crep! Eccolo lì! Vedi che avevo già capito. Questo è amore, però. Questo quello è amore. Mi aveva già capito, eh? Quanto ti amavo, Teresa. Adesso, ascolta, Giovanni. Sì. Mi hai fatto venire un po' di voglia anche a me, eh? Sì. Che bello! È bello. Sì. Allora, ascolta, la nostra bambina, sì, la Maddalena, sì, è andata due dietro lì a Ligabue e le Bale, lì. Con capelli lunghi. Culli. Ah. Praticamente direi, sì, no? Siamo da soli. Ma tu canem, per piacere, sta fermo, eh? Allora. Adesso tu vai su, ti metti completamente nudo sul letto. Nudo? Ti ho detto nudo, come vuoi andare vestito? Va bene. Va bene. Allora, praticamente... Ehi! Eh? L'auto è pene, perché puzzano sempre da bestia, quella roba lì mi blocca, eh? No, quella roba lì... Allora, sì, ti metti nudo, sì, e io arrivo. Io mi metto... Sai cosa faccio stasera? No. Mi metto... Tu mi capisci. C'ho un baby doll fucsia. Che idea fantastica. Quello della prima notte di nozze. Non, sì, ha funzionato quella volta, magari chissà che stavolta. Beh, sì. Sta calmo, Mieti. Anduma. Sì, Duma. Andiamo a ballare su. Duma. Anduma. Duma. Mio Roberto Bolle, Anduma. Duma, Teresa. Anduma, balle su, Anduma, balle. Oh, la Madonna benedetta.